musica musica 5,4,3,2,1 vai, 100, destra piena, 300, destra piena, 300, 300, sinistra 3, sinistra 3, 30, sinistra 3, 30, destra 4, diventa 3, destra 4, diventa 3, per sinistra 2, destra piena, 200, 200, sinistra 3, taglia, 30, 30, destra 1, 50, sinistra piena, 30, destra 2, meno taglia, meno taglia, per sinistra piena, 50, sinistra 4, per destra 4, lunga, tonda, lunga 2, tempi, lunga, e per sinistra piena, stacca, in destra 3, taglia, 30, sinistra 2, 30, sinistra 3, per destra 3, per destra 3, sinistra piena, alla frana, destra 4, lunga, attenzione, ti ricordo 2, tempi, antitaglio, qui l'antitaglio, per sinistra 3, apre, per sinistra 3, 50, occhio, destra 3, destra, per sinistra 3, per sinistra piena, 30, sinistra e destra piena, stacca, per sinistra, per sinistra piena, destra 2, tonda, occhio, eh, sinistra 3, lunga, destra piena, lunga, lunga, al cartello gira, 30, sinistra 2, taglia, 30, sinistra piena, alla casa destra 3, gira dopo, piena, la casa destra 3, gira dopo, sinistra 2, taglia, apre, e in destra 3, antitaglio, antitaglio, qui, eh, in sinistra 3, taglia lunga, lunga, piena, alla palla piena, destra piena, lunga, 2, tempi, 100, attenzione alla sinistra, sinistra, 50, destra piena, taglia, 30, destra piena, in sinistra 3, taglia tutto, in sinistra 3, taglia tutto, destra piena, 2 tempi, stacca, al segno, sinistra 2, meno, meno, tieni corda, stacca, al segno, taglia tutto, dopo vai, sinistra 4, lunga lunga diventa 3 lunga lunga diventa 3, dopo, eh destra 4 diventa 3, al bidone diventa 3 sinistra, destra 4, stacca, in sinistra 2 sinistra, destra 4, stacca, in sinistra 2 10, sinistra 2 10, destra 3, taglia occhio qui, eh sinistra piena destra e sinistra piena occhio, sinistra piena, destra meno, in sinistra 5, vai vai, vai, vai guarda